La cura Cannavaro. No, non è perché figuriamoci, io mi dispiace anche per l'uomo, per l'allenatore che voleva allenarci, però la riflessione sul campionato in generale è spontanea. Cominciamo. Lo manteniamo breve questo video praticamente notturno. Aspettavo, no? Benvenuto Sergius05 e tutti quei tanti. Abbiamo superato i 22.000 e vi abbraccio fortissimo. Se vi va di continuare, abbiamo l'obiettivo Zerbin, che sono i 20, che abbiamo raggiunto il capitano. Dobbiamo arrivare ai 23.000. Penso ci vorrà un po' di tempo, ma stupitemi perché mi piacciono i controeditoriali, li faremo. E oggi praticamente Chiarello mi ha risposto. Ho notato che ha abbassato un po' i toni e già ne sono felice, ne sono contento. Ho notato anche che non ha capito fino in fondo sotto che punto di vista io mi sono espresso, ma fa nulla, tanto non ci possiamo arrivare. Ricordate, sono tutte finali, e questo è che io, su cui io mi batto le finali. Anche Cannavaro si è presentato dicendo le finali non si giocano, si vincono, e tu è colpa sua? Non sarà colpa sua, probabilmente 20 minuti, manco il tempo gliel'hanno pure regalato quel calcio d'angolo, poi non hanno fatto le marcature. Lucca ha avuto un'occasione pazzesca per segnare, Svilar, la Svilar, no? La para anche bene, insomma, non si è andato bene. È uno di quei cambi di panchina che hanno veramente cambiato tutto il destino della Roma di quest'anno. Non tutti gli altri cambi di panchina, come sappiamo bene, risolvono la situazione. Di conseguenza abbiamo avuto l'opportunità di guardare un pochino la Roma, che poteva essere ho sentito tutto un ottimismo nella vita. Adesso la Roma, le coppe che tolgono punti, che cubano i punti, arrivano stanchi. No, perché se c'era la possibilità che la Roma si fosse magari un pochino depressa dopo la partita col Bologna, adesso si stanca la cosa, se ne tornava con un pareggio, si poteva, e invece no. La Roma recupera questa cosa e si tranquillizza proprio anche per il quinto posto, con l'Atalanta dietro che pure se vince il suo recupero non li raggiunge nemmeno. Quindi la classifica secondo me va guardata giusto ma velocissimamente anche. 62, cioè il Bologna che è più vicino a raggiungere la Juventus che a essere raggiunta dalla Roma. Quindi non li vedi mai più e non li avevi mai visti. È il Milan che non viene raggiunto dalla Juve, anche se perdono lo scontro diretto. Dopodiché la Roma che pure si stacca dall'Atalanta, che deve recuperare questa partita con la Fiorentina. È chiaro fare riferimento, no? Perché noi stiamo pensando, ma Gasperini, ma Italiano, ma Conte, ma Pioli, ma Fabio Cannavaro, ma Pecchia, ma Possanzini, perché l'avete visto, insomma, che si è filato di fare Italiano nella partita di Coppa Italia. E io chiedo a voi a questo punto, perché non ho proprio idea di come, io mi sono fatto un'idea, ecco, sempre ragionando sulla questione del tifo, dell'identità e delle possibilità che può avere il Napoli nel futuro. Facciamo conto che tutto si risolve, che De Laurentiis rinsavisce, rimette a posto la struttura societaria e ingarriamo acquisti, cessioni, direttore sportivo e tutte le cose. Io voglio riavvicinarmi a quelle tre, no? Perché sono le tre sorelle che sono praticamente inavvicinabili, ma se tu stai là capita l'occasione ogni 30 anni magari, dove se tu ti mantieni ad alti livelli come ha fatto il Napoli, capita l'annata in cui vanno tutte male e possono andare tutte male e tu ne devi approfittare quando c'è il vuoto di potere. Il problema mio grave è se questo perché c'è un quarto posto, poi adesso diventa anche quinto per la Champions, va bene, però inserirsi non come quarta sorella ma come quarta forza del campionato, secondo me la prima di quelle che non è una sorella, il primo fratello che può insidiare e può guadagnare un po' di anche tifosi nel mondo, rispetto nel mondo, quando vai in Europa dice oh però questa è meglio non incontrarla, bisogna lavorare anche di ranking. In questo momento è la Roma, perché il Bologna è una squadra, è la squadra rivelazione e vediamo cosa succederà se non continuano con Motta, se riescono a restare ad alti livelli. Adesso è la Roma che mi preoccupa
Ed ecco perché quando per esempio è uscita la Lazio dalla Coppa Italia, lo so, la Juventus fa un'altra finale, la Supercoppa, un'altra Supercoppa, Milan, Inter, Juventus, Atalanta, la Lazio, non riesco a tifare per le sorelle così, ma non riesco neanche ad accettare che la Lazio alla fine si va a fare una finale. Non riesco ad accettare che l'Atalanta si gioca, perché se è Lazio, Atalanta, Roma, Fiorentina vediamo, e le altre si mettono davanti al Napoli anche come risultati, diventa problematico. Allora io ho questa opinione controversissima, cioè se ci sono Lazio e Juventus io preferisco quasi che vinca la Juventus. Se ci sta l'Atalanta, tra l'Atalanta e la Fiorentina non c'è niente così, ma vedere per esempio la Lazio e l'Odito che si gioca una finale sarebbe stato ancora peggio per me, perché deve essere il Napoli subito dopo le sorelle, e lo so, è un discorso complicatissimo che nella mia mente ancora non è chiaro e sono pronto a cambiare idee, però tant'è che Cannavaro ha perso una partita pazzesca e rischiano brutto, e a questo vedi sempre per il discorso di avere un po' di sud che resiste, centro-sud, e qua sarebbe opportuno se il Frosinone facesse il salto, ma state tranquilli amici dell'Udinese, perché il Napoli dopo la Roma deve affrontare proprio voi, e figuriamoci se. Abbiamo avuto la grande novità, domani ci sarà conferenza, pensate un po', sarà non so come mai, ecco, non so cosa è successo, si è parlato in questi giorni del ritiro, si è parlato che non ci fossero gli alberghi, si pensa a fare il ritiro da domani, ecco poi perché domani conferenza e non il giorno prima, perché ci deve essere un problema col ritiro, col centro sportivo che non hai, perché non hai le possibilità di fare le cose. È veramente simpatico il racconto del Napoli, e ho poco altro da dirvi. Se mi sono permesso di non fare video ieri è perché e quindi vi abbraccio, vi bacio, non aggiungo altro, e sono proprio curioso di sentire che domande gli faranno a Calzona, se andranno un pochino nel dettaglio, se questa conferenza. La prima domanda sfiziosa sarebbe: come mai avete deciso di fare conferenza? Questa potrebbe essere la prima domanda, così, cioè ovviamente non ti rispondono nel dettaglio. Posso essere io maligno a pensare che forse gli sponsor si sono lamentati, i nostri nomi non compaiono più, oppure la Serie A, i diritti, insomma, di quelli che hanno i diritti di alcune cose possono protestare e dire: oh, tu da contratto devi farle queste cose. Non lo so, oppure lanciare, mettere in piazza, perché adesso anche Calzona è sulla graticola, e quindi rendere anche loro più partecipi alle critiche, alle cose, perché questo stiamo vivendo negli ultimi giorni, no? Attaccare i giocatori, attaccare l'allenatore, e ci dimentichiamo un pochino chi sta a capo di tutte le decisioni e di tutte le cose che sono successe quest'anno. Quindi sarà sfizioso vedere e sentire la conferenza. Grazie a Napoli, ci sveglieremo presto e vediamo cosa riusciamo a fare con questa Roma che dovrà venire stanca, no? E dovrà avere già la testa all'Europa che ti cuba punti. Sono proprio curioso, sono curiosissimo di capire che saremo in grado di fare. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio, vi bacio, vi chiedo like, ma non per niente, ma perché l'ho fatto.